credo che sia notte io non so se il cielo è sopra di me la voce rimbomba come se fossimo in una giotta e le tue mani? veramente? ho provato a mettere le mani sui miei occhi ho creduto di poter vedere tutto un tratto io credo che stiamo per morire qui ma qualcuno ci aiuterà si ritroveranno gli uomini del grande faro almeno spero gli uomini del grande faro non scendono mai dal tuo potrebbero vederci dal loro osservatorio guardano sempre dalla parte del mare fa freddo grazie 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 grazie